Antichi santuari, patrimonio della fede, convivono con teatri di pietra. In questa provincia l'entroterra è carico di storia, sparsa per i fitti boschi che avvolgono i monti. I pascoli verdissimi sono solo una piccola parte della natura che vive di prelibati frutti e paesaggi sempre nuovi, ovunque lo sguardo voglia spaziare. Provincia di Agrigento, tutta la natura che vuoi.